amici e bentornati all'avventura di Go Fishing. Oggi vi faccio vedere un bel video girato sempre in Friuli in un piccolo torrente dove ho fatto una splendida uscita con un mio amico pescando a Tenkara. È stata un'uscita molto riuscita, abbiamo preso svariate trote, tutte fario e di bellissima livrea, quindi trote veramente selvatiche, trote native. È stata proprio una bella giornata trascorsa assieme, come vi dicevo, a un mio grande amico. Il video è stato girato la scorsa stagione, quindi parliamo dell'estate 2022. L'unica pecca, diciamo così, della giornata di pesca è che è stata un'annata segnata dalla scarsità d'acqua e quindi quello ci ha penalizzato un po', ma comunque la giornata è trascorsa serenamente con svariate catture, come vedrete poi, e ci siamo divertiti molto alla fine. Come al solito il video è diviso in tre parti. Questa è una piccola parte introduttiva anche per salutarvi e ringraziare tutti per le visioni e i like che mi lasciate ai miei video, mi fa molto piacere questo, e ci sarà poi una parte centrale dove viene, diciamo così, narrata l'uscita di pesca e una parte finale dove vi farò vedere in questo caso la Kebari che ha avuto più successo durante la giornata. Per concludere vi dico due appunti sull'attrezzatura che ho usato. Io ho usato una canna della Nissin, secondo me sono le più affidabili e funzionali che ci sono in commercio, a me piacciono un sacco, non so perché, comunque mi trovo molto bene, da 4 metri, con una level line da 4 metri e un tip finale dello 0,14 a volte 0,16 anche in nylon, lungo circa 70-80 cm. E questo è quanto per quello che riguarda l'attrezzatura. Allora volevo ringraziarvi ancora per le visualizzazioni, se vi va volevo invitarvi a iscrivervi al canale, così potrete restare aggiornati su tutti i miei tutorial, tutte le mie uscite di pesca, le mie avventure, e vi ringrazio anticipatamente. Ora non vi rubo più altro tempo e vi lascio alle immagini che spero vi piacciono. Un saluto, a presto e arrivederci alle avventure di Go Fishing. Ciao a tutti, ciao ragazzi!
anche,